Di-di-di-di-di-di-di-di-di-di-di-di-di-di-di Aprite le anze della percezione Basta sgranocchiare Karasau Basta considerare il mirto ammazza caffè Mettete dei fiori nei vostri cannoli Eh, ma non questi però, scusa Ho bagnato il Karasau con l'energia dell'acqua E adesso lo avvolgo E ora andiamo a metterli nell'energia del forno Ho cotto i cannoli Allora, io invece faccio la salsina con burro Un po' di mirto E sai cosa facciamo, Andre? Flambiamo, eh? Posso io che mi diverto A te l'onore Wow, occhio ai capelli A posto Estratto di carne Aglio e mirto Senti che profumo Vamos Vamos Metto un po' di fondo qui Dove metteremo i cannoli In arrivo il cannolo con la besciamata al pecorino Sardo Un'gerrattatina di bottarga Uova di lompo a cadere Il tocco finale I nostri fiori sui cannoli E adesso che abbiamo messo i fiori nei nostri cannoli Lo possiamo dire Dillo Un gran colpo di cucina Di Dillo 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 Dillo